Buonasera a tutti, benvenuti. Io è con piacere che ogni martedì vi ritrovo in questo che ormai da diverse settimane, a partire da fine gennaio, è diventato un po' un appuntamento fisso, e mi piace pensare che poi in questo periodo in cui tutti dobbiamo necessariamente stare in casa sia un momento particolare della giornata da dedicare fondamentalmente alla vostra formazione, alla vostra attività, nel conoscere nuove tecnologie, nel vedere nuovi progetti, lavori di colleghi. Quindi sono molto felice che anche i numeri, come vedo ogni volta che mi collego ogni martedì, che è la giornata che modero io, diciamo che di cui sono di turno in questa attività, vedo che crescono sempre di più, quindi sono molto felice della fiducia che ci state regalando, e rinnovo la promessa che facciamo ormai da diverse settimane, che è quella di continuare anche attraverso questo strumento virtuale la nostra attività, che era un'attività che lo è ancora peraltro, insomma, un'attività formativa sul territorio. In questo periodo giravamo l'Italia, come del resto anche nei mesi a venire, e lo faremo sicuramente nuovamente. Adesso l'Italia la giriamo in maniera virtuale, ma ci piace l'idea di poter essere presenti nei vostri studi, nelle vostre case, con una formazione e un'informazione di qualità. Veniamo un pochino a noi. Come dicevo, martedì, mercoledì e giovedì, queste sono le giornate che adesso stiamo impegnando con questa attività di formazione, ma vi anticipo già che andremo sicuramente anche ad estendere un po' quelle che sono, anche nelle altre giornate, le opportunità di vederci e di continuare a formarci sui temi più attuali riguardanti l'edilizia e l'architettura, ovviamente. Martedì e mercoledì giornate dedicate al tema della riqualificazione in ZEB, energia quasi zero, e il martedì in particolare la dedichiamo alle soluzioni tecnologiche, alle top solution, quelle che abbiamo definito così. Noi prendiamo sempre in considerazione un po' quelli che sono, mi piace definire un pochino i temi più spinosi. In realtà spinosi non sono, ma sono delle tematiche particolari su cui magari vi scontrate nella vostra progettazione quotidiana. Quello di oggi è un tema effettivamente particolare, il tema dell'isolamento interno. Ricordo che un paio di settimane fa, se non erro, avevamo trattato un caso studio di una villa dell'Ottocento in cui erano state utilizzate delle tecniche di isolamento dall'interno, proprio per non andare sostanzialmente ad incidere su quello che era un tema di vincoli, ovviamente riservati all'esterno, su una villa storica fondamentalmente, e avevamo visto attraverso la voce di un progettista come erano state implementate e portate avanti tecniche di questo genere. Oggi invece ci vogliamo concentrare un pochino su quelle che sono ovviamente le problematiche, quindi fare una sorta di ripasso su quelle che possono essere le problematiche che andiamo ad affrontare nel momento in cui ci troviamo di fronte a un progetto che necessita un isolamento di questo tipo. E poi vedremo attraverso la voce del tecnico Itong, che vedete qua accanto a me, che è il geometra Paola Vita, un'illustrazione di quali possono essere le soluzioni tecnologiche da poter applicare in un contesto di questo tipo. Quindi io inizierei appunto con il geometra Paola Vita con una domanda fondamentalmente: perché ci troviamo in una condizione in cui dobbiamo pensare a un isolamento dall'interno? Non è ovviamente la quotidianità di tutti i progetti, però può succedere che ci si trova di fronte a una situazione di questo genere. Prima di lasciare la risposta al nostro tecnico, ricordo a tutti voi che attraverso il campo chat domande potete interagire direttamente con noi, per iscritto ovviamente, facendo tutte le domande del caso. Sarà mia cura poterle raccogliere e farle in diretta al nostro tecnico, di modo da poter dare una risposta a tutte le questioni e potervi mandare diciamo dalle vostre famiglie, io definisco così perché finiremo all'ora dell'aperitivo, con una risposta a tutte le vostre questioni. Quindi ringrazio e saluto intanto e do la parola al geometra Paola Vita. Prego. Allora, ringrazio per la premessa. È una giusta domanda, quella del perché dobbiamo isolare dall'interno.
Sicuramente, come noi tutti sappiamo, l'isolamento, la soluzione di isolamento migliore è quella di un isolamento esterno, perché si vanno a risolvere tutte quelle che sono le problematiche, soprattutto problematiche dei ponti termici, in modo molto più agevole. Diciamo che purtroppo questa soluzione non è sempre adottabile, quindi quella dell'isolamento esterno non è sempre la via più facile da percorrere. Ci sono delle situazioni come i vincoli esterni, come vincolo di distanze, oppure i vincoli geometrici, architettonici, che vengono imposte sugli edifici. Sono appunto edifici vincolati con anche facciate molto complesse, con un'architettura molto complessa, o semplicemente sono quegli edifici dove si ha un grosso siano tantissimi, c'è un'altissima condensa di proprietà, quindi condensazione di proprietà, quindi c'è una mancanza di accordo. In quel caso è impossibile andare ad isolare esternamente. Si valuta quindi quello che è l'isolamento interno. Per farlo, diciamo, sicuramente l'isolamento interno ha dei limiti, dei pregi e dei difetti, se vogliamo chiamarli così. Uno dei, diciamo, dei pregi dell'applicazione di isolamento interno è sicuramente la messa a regime termico, quindi nel momento in cui si vanno ad accendere gli impianti, quindi sia in estate che in inverno, si raggiunge il comfort termico molto velocemente, così come la posa al coperto, perché l'operatore che va a posarci a realizzare l'isolamento lavora comunque al coperto, quindi protetto, con un risparmio di ponteggi, perché esternamente si dovrebbe utilizzare il ponteggio. Tra i limiti, diciamo, dell'isolamento interno è sicuramente quello più intuibile è quello della riduzione della superficie interna. Nel momento in cui si va ad applicare un isolamento interno, per quanto questo possa essere ridotto, si va comunque a rubare dello spazio interno. La massa termica dell'edificio rimane comunque, può essere considerata una massa fredda, perché si va ad isolare solo puntualmente una parete piuttosto che più pareti, però non nel complesso l'edificio, e come detto prima i ponti termici sono molto difficili da correggere. Inoltre c'è un limite sul fissaggio, sui fissaggi che possono essere, sui carichi che possono essere applicati sull'isolamento, a meno che si cerca in questo caso di andare a prendere la parete sottostante. Il rischio maggiore è quello a livello igrotermico, perché si rischia la formazione di condensa interstiziale. Vediamo però quali sono le normative che vanno a dare le prescrizioni per l'isolamento interno. Sicuramente la normativa vigente spinge verso delle case ZER, quindi case energia quasi zero. Con il decreto del 26 giugno del 2015 entrano in vigore le prescrizioni minime dell'edificio a energia quasi zero, con le relative modalità di verifica sia per gli edifici di nuova costruzione sia per gli edifici esistenti. Questi interventi devono essere sono classificati in funzione dell'ambito di intervento. In questo caso, parlando di isolamento interno, parliamo di riqualificazione energetica e di risanamento, quindi ristrutturazioni che sono classificate come importanti, perché vanno ad impattare su più del 25% della superficie disperdente, o anche interventi che hanno un impatto inferiore, quindi meno del 25% della superficie, sempre appunto di superficie disperdente, oppure riqualificazione energetica degli impianti, quindi sia nuova installazione che ristrutturazione degli impianti, così come rientra in questo ambito di applicazione anche l'intervento di isolamento interno o di isolamento in intercapedine.
Allora, ci sono dei limiti e delle deroghe per quanto riguarda le famose tabelline che tutti conosciamo delle trasmittanze termiche, quindi in funzione della zona climatica c'è la trasmittanza termica, quindi la U da rispettare, che però va in deroga in caso di applicazione di isolamento interno. Prendiamo ad esempio, vedete qui che ho preso in esempio una zona E con una U di 0,30 nel 2015 e 2021 che passerà a 0,28 e la trasmittanza limite che aumenta del 30%, quindi la possibilità di isolare dall'interno per raggiungere una trasmittanza termica che va da appunto 0,39 e rispettivamente 0,36. Un'altra, quindi questa è una delle, la deroga diciamo per quanto riguarda la trasmittanza termica, quindi la U. Una seconda deroga a cui ci possiamo aggrappare è quella delle altezze. Nel caso di installazioni di impianti, sia dotati di impiantistiche a pavimento e a soffitto o di pannelli radianti, o nel caso di intervento di isolamento dell'interno, le altezze minime dei locali possono essere derogati fino a un massimo di 10 cm. Qual è la situazione delle altre prescrizioni? Il decreto, sempre lo stesso decreto, riporta anche delle prescrizioni per quanto riguardano le verifiche termoigrometriche e si fa un confronto, adesso io ho cercato di fare un confronto con il vecchio DPR 59 del 2009. Allora, nella nuova normativa viene riportata l'assenza di formazione di muffa e di condensa e con attenzione particolare ai ponti termici. Nella vecchia normativa veniva riportata semplicemente l'assenza di condensa superficiale, quindi non veniva fatto il punto sui ponti termici, quindi l'appunto sui ponti termici. Un controllo della condensa interstiziale invece nel nuovo decreto non viene più lasciata la possibilità di controllo, ma si indica un'assenza di condensa interstiziale, che poi vedremo che non è proprio un'assenza. Il terzo punto è quello che riguardano le temperature e l'umidità relativa interna. La temperatura interna rimane sempre a 20 gradi, ma rispetto al vecchio decreto non c'è più il dato del 65% di umidità relativa interna da riportare nel calcolo, ma il calcolo viene fatto con umidità relativa data dalle classi di concentrazione del vapore. Sotto potete vedere i grafici con le due differenze, quindi nel primo grafico si ha una temperatura di rugiada con queste condizioni a 13 gradi, invece con le nuove prescrizioni, le classi di concentrazione e la temperatura di rugiada è inferiore di 2 gradi, insomma, quindi è molto più restrittivo. Dicevo prima, assenza di condensa interstiziale, non è proprio un'assenza di condensa interstiziale. Inizialmente è stato proprio riportato come assenza di condensa, ma successivamente è stato fatto un chiarimento, quindi il Ministero dello Sviluppo ha pubblicato una serie di FAQ che chiarisce questo concetto, perché era una prescrizione che metteva molto a disagio i progettisti e anche i produttori comunque di materiali. Nella FAQ, in particolare nella FAQ 3.11, viene chiarito che in realtà l'assenza di condensa significa proprio che la struttura deve essere completamente asciutta in ogni momento dell'anno o comunque sempre, ma si può applicare il concetto di quantità minima di condensa ammissibile, che quindi una quantità minima che deve essere però che deve rievaporare nell'arco dell'anno.
dove vengono applicate queste FAQ, quindi in quali regioni si applicano? In tutte le regioni d'Italia che non hanno regolamenti autonomi. Quindi la prima ad applicarlo è stata a pubblicarlo, quindi ad applicarlo è stata la Regione Lombardia nel bollettino ufficiale, dove riporta appunto che la condensa interstiziale deve essere assente o comunque limitata alla quantità massima assimilabile e rievaporabile. Quindi appunto queste sono la risposta delle FAQ, dove fa riferimento appunto, oltre al fatto che non ci deve essere condensa o la condensa deve essere riassorbita, dà la possibilità, lo stesso decreto che introduce la norma, riporta alla norma che fa appunto, a cui fa riferimento alla verifica igrometrica, che è la UNI-N 13688, in cui permette l'utilizzo di altri sistemi di verifica oltre alla verifica stazionaria. Quindi perché? Perché se non possono essere presi in considerazione alcuni parametri come pioggia o comunque convenzioni o comunque altri parametri che sono molto importanti, la verifica stazionaria è molto cautelativa, quindi dà dei risultati molto diciamo molto a ragioni di sicurezza cautelativi, che possono però non rispecchiare quello che è il reale comportamento della struttura che si va a verificare. Quali sono i sistemi di isolamento dall'interno? Partiamo con i sistemi di isolamento tradizionali, quelli che vengono utilizzati maggiormente e che vengono verificati normalmente con il metodo di Glaser, appunto secondo questa normativa, che è la UNI-N 13788. Questi sistemi prevedono l'utilizzo dei sistemi, l'uso dei sistemi con le barriere al vapore. Questi riportati sono una controparete in cartongesso, quindi con un isolamento in intercapedine e una barriera al vapore costituita da un foglio di alluminio, e il placcaggio in cartongesso preaccoppiato con un isolante sintetico. L'isolante quindi costituisce la barriera al vapore. Qual è la criticità, diciamo, della barriera al vapore? Che deve essere, appunto, anche la normativa riporta una precisazione, quindi che la barriera al vapore deve essere sempre valutata con molta cautela, perché possono verificarsi delle problematiche nell'utilizzo, quindi come può perdere la perdita di caratteristica o la riduzione dell'asciugamento estivo. Quindi si consiglia sempre di fare magari più attenzione alla progettazione dell'involucro, in questo caso dell'isolamento interno, con particolare attenzione alla scelta dei materiali. Qui ho riportato una verifica, quindi un grafico secondo la verifica di Glaser con e senza barriera al vapore, quindi si vede il flusso del vapore dall'interno verso l'esterno, con appunto con la formazione di condensa in funzione dell'andamento e della pressione della temperatura e della pressione del vapore. Nel caso della barriera al vapore non si forma nessuna condensa, invece nella mancata applicazione della barriera al vapore c'è la formazione di condensa. La problematica della barriera al vapore e il limite dell'utilizzo è dovuta alla condensa interstiziale. Appunto la condensa interstiziale, che può essere dovuta diciamo al metodo di utilizzo, nel senso che quando si utilizza un metodo stazionario non vengono prese in considerazione quelle che sono alcune caratteristiche sia dei materiali sia la modalità di posa in opera. Perché nel caso della barriera a vapore, ad esempio, la tenuta di questo sistema è affidata alle nastrature quando sono presenti. Sappiamo bene che non sempre vengono eseguiti a regola d'arte, quindi se non sono presenti le nastrature, se non vengono fatte diciamo bene, possono esserci dei grossi problemi.
vi ho riportato qui sotto un esempio con diciamo, una problematica che è dovuta appunto questo la mancata sigillatura, quindi nastratura. Su una fessura di circa 1 millimetro si formano circa 360 grammi di condensa al giorno, quindi con una temperatura comunque esterna, in condizioni di meno 10 gradi esterni, quindi prevalentemente in inverno. Non approfondiremo tantissimo, però la normativa riporta anche, come detto prima, soprattutto nel primo punto, l'attenzione particolare alla risoluzione dei ponti termici, quindi ponti termici che possono essere puntuali, quindi serramenti o cassonetti, quali spigoli, magari pilastri, come con le pareti interne che non vengono isolate. Ecco, farei una veloce introduzione su quali sono i nostri sistemi, perché io presento qual è il nostro sistema costruttivo, che cos'è il nostro materiale e come nasce. Che cos'è il calcestruzzo cellulare? Più correttamente calcestruzzo aerato autoclavato. È un materiale che ha tantissimi nomi, quindi può essere cemento spugnoso, calcestruzzo aerato, gas beton, insomma lo si chiama un po' in tanti modi. Allora, il calcestruzzo aerato autoclavato nasce dall'architetto Ericsson negli anni 20 in Svezia a causa di in quegli anni c'era un'eccessiva carenza di materiale, soprattutto di legname, e quindi l'architetto cercò di trovare un materiale da costruzione alternativo per poter diciamo, sopperire a questa crisi di materiali e da costruzione. Lui volle trovare un materiale isolante, con le stesse caratteristiche diciamo del legno, che però avesse delle caratteristiche in più, quindi che non prendesse fuoco, che fosse insensibile all'acqua, facilmente lavorabile e soprattutto leggero. Quindi brevettò appunto, questo materiale che negli anni, appunto nel 1923, per sveltire diciamo la maturazione la stagionatura del materiale, decise di utilizzare un'autoclave. Non si aspettò di avere un risultato sorprendente, quindi di avere come prodotto finale un materiale come diciamo desiderava, però con anche un'ottima resistenza a compressione. Quindi brevettò il procedimento con il nome di Bore Benton, che viene commercializzato poi col nome Ytong. Allora, questo materiale viene prodotto in diverse densità. Noi attualmente Quindi in Italia... scusami Paola, giusto per riassumere e fare un attimo appunto questo stacco. Noi adesso abbiamo visto una prima parte relativa appunto a quelle che sono le situazioni, cosa prescrive la normativa, adesso ci stiamo spostando su le soluzioni che voi proponete, che mi pare di intuire non siano soluzioni tradizionali, ma siano con un materiale che consente sì di comunque avere delle performance con dei dettagli progettati, quindi una situazione ben progettata, ma con un materiale che va sostanzialmente un pochino ad avere dei vantaggi diversi rispetto ad alcune problematiche che ha individuato prima, che devono essere tenute in dovuta considerazione previa a non avere delle problematiche ben più grosse di quelle che si sta andando a risolvere, corretto questo? Esattamente, sì, è corretto. Quindi diciamo che adesso andremo più nello specifico su qual è il materiale che noi possiamo proporre in questo caso, quindi soprattutto nel caso di isolamento interno, ma non solo. Quali sono le caratteristiche e del perché si dovrebbe utilizzare
il pannello multipore, che già molti conoscono. Passeremo poi appunto nello specifico alla verifica igrometrica e faremo un confronto su quello che è la verifica, una verifica con il metodo stazionario e una verifica con il metodo dinamico. Perfetto. Allora, Prego. continuo appunto dicendo che il materiale viene prodotto in diverse densità. Attualmente a Pontenure produciamo diverse densità, dal 95 kg fino ai 575 kg al chilogrammo al metro cubo. Come si con la web, come si differenziano queste densità? Allora, le densità più piccole, quindi dai 95 ai 115 kg al metro cubo, sono densità appunto che hanno all'interno meno materiale, quindi meno materiale calcestruzzo aerato, però contengono all'interno più aria, quindi sono materiali più isolanti, meno resistenti dal punto di vista della compressione, quindi prevalentemente il materiale nella prima parte, quindi in questo range di densità fa parte l'isolamento termico. Nella seconda parte, quindi del 300 ai 350 kg al metro cubo, sono i muri, sono i blocchi per la realizzazione di muri di tamponamento monostrato, e poi i muri divisori e le tramezzature interne con la conclusione della maggiore densità con le murature portanti. Ovviamente più si sale di densità, più la resistenza a compressione aumenta, un po' meno è l'isolamento termico, viceversa meno il prodotto è denso, più aria contiene all'interno, quindi più isola dal punto di vista termico. Allora, le applicazioni sono appunto l'isolamento termico minerale, che è il pannello multipore, che si può applicare come cappotto, quindi sia isolamento interno che cappotto esterno, isolamento a soffitto e correzione dei ponti termici. Tramezzature e divisori interni, tamponamenti esterni monostrato, quindi senza l'utilizzo del cappotto, con una corretta attenzione verso i ponti termici, perché in monostrato poi si sceglie di isolare il ponte termico sul pilastro a parte, e muratura portante in monostrato. Parliamo del multipore, perché oggi ci occupiamo appunto di isolamento interno, quindi il multipore che cos'è? È l'alternativa minerale a un isolamento interno tradizionale. È un pannello isolante e come tutti gli isolanti, insomma, quindi non ha prestazioni molto inferiori rispetto ad altre tipologie di isolanti. In idrati di silicati di calcio, è una miscela appunto di sabbia, acqua, calce e cemento, viene inserita all'interno un agente aerante, dosati questi componenti vengono miscelati, viene fatta la colata del calcestruzzo e poi si aspetta che si formano appunto i pori, e viene tagliato, poi viene inserito nell'imballo. La porosità del materiale è del 95%, quindi è un materiale che ha tantissima aria all'interno in delle celle chiuse, quindi risulta molto isolante e molto leggero. Perché scegliere il pannello multipore? Intanto vedete a sinistra tutte le applicazioni, quindi si possono applicare davvero in tutte le tipologie, quindi sia per l'isolamento interno che per l'isolamento dei ponti termici, il cappotto esterno, i solai freddi, le coperture. È un materiale completamente naturale, è un isolante, come vedete dall'anda è un isolante a tutti gli effetti, è resistente a compressione, non prende fuoco, quindi è ignifugo ed è traspirante.
È un Paola, prodotto, insomma. faccio subito una domanda perché fa riferimento alla slide precedente. Ne stanno Sì, arrivando di domande, sì, questa tra l'altro è successiva ad altre che sono arrivate, ma poi te le faccio tutte. Sulla slide precedente fanno riferimento a un trattamento di primerizzazione che vedo anche sotto. sì, Ci chiedono in cosa esatto. consiste, che cos'è quel tipo di trattamento che ha il pannello. È semplicemente una specie di impermeabilizzante, se vogliamo chiamarlo così, per ridurre l'assorbimento d'acqua. Quindi viene semplicemente trattato con diciamo un additivo, che poi non è un additivo, per evitare l'assorbimento d'acqua in superficie. Insomma. Anche perché questo qua è un pannello che ci dicevi può essere utilizzato anche all'esterno, quindi È un pannello che può essere chiaramente. utilizzato all'esterno e appunto all'esterno come isolamento all'esterno come cappotto, ma anche come isolamento dei ponti termici, quindi viene leggermente trattato per ridurre l'assorbimento. Infatti ci chiedono, è arrivata subito la domanda, ci chiedono se è un materiale igroscopico. È un materiale igroscopico, sì, perché non impedisce, ehm, allora, non impedisce né la traspirabilità, è un materiale che comunque assorbe, se viene messo a contatto con l'acqua, quindi lasciato all'acqua, insomma agli agenti atmosferici, assorbe l'acqua, insomma. Ok, perfetto. Allora ci stanno perché forse insistiamo su questo aspetto qua perché effettivamente forse magari non si è capito. Ci arriva anche la domanda se i pori sono aperti. Tu hai parlato prima, hai Le parlato celle di all'interno di sono una celle porosità chiuse. esatto, No, molto alta, quindi ci stanno facendo questa domanda, quindi ribadiamolo prima di andare oltre di come, perché è un dato che hai messo lì, ma insistiamoci di più perché lo stanno sì, allora, chiedendo. sì, allora all'interno della miscela che viene appunto inserita nel miscelatore, c'è anche un agente aerante che è una polvere, diciamo, la polvere di bauxite che viene inserita all'interno per far sì che il materiale, passatemi la semplicità del termine, lieviti, proprio cioè, un po' come il pane, ecco. Fa sì che il materiale aumenti di volume. Questo aumento di volume è dovuto a queste celle che si formano all'interno, ma rimangono celle chiuse, quindi celle dove non c'è la possibilità che si formi della condensa o comunque che si inserisca dell'acqua. Sono celle chiuse, Perfetto, sono perfetto. delle micro bollicine d'aria, ecco. Ecco, perfetto. Beh, sì, io ho presente il materiale, effettivamente, se uno l'ha toccato lo vede, poi magari in altri momenti inviteremo Ecco, anche sì, a vedere e toccare con mano poi il materiale, esatto. quindi su questi aspetti qua rimandiamo, diciamo, a un appuntamento successivo. Allora, Esatto, dove andiamo avanti, magari intanto potete, stanno non so, arrivando altre eventualmente. domande, ma Sì, li raccolgo mano a mano e interromperò la nostra relatrice, però possiamo andare avanti intanto. ok. Allora, quindi queste sono le applicazioni dell'isolamento. Io ho voluto riportare appunto un esempio sempre riferito al decreto del 26 giugno del 2015. Che spessore serve quindi per isolare? Dipende, cioè non è una risposta che si può dare così, diciamo, così su due piedi, dipende dalla tipologia di supporto esistente. Qui abbiamo fatto un esempio su un muro esistente in pietra, abbiamo applicato quindi un isolante e un pannello multipore con lambda 004 e abbiamo visto che con uno spessore di 10 cm si arriva a uno 0,39 di trasmittanza termica, quindi di U, riducendo dell'86% quella che è la trasmittanza termica iniziale, che è di 2,90. In questo modo rispettiamo ampiamente quelle che sono le richieste delle trasmittanze termiche riportate dal decreto, entrando appunto, facendo riferimento alla deroga dell'isolamento interno, quindi con la riduzione, con l'aumento del 30% della trasmittanza termica. Qual è la diciamo, particolarità del pannello multipore?
l'assenza di intercapedini d'aria. È un pannello che viene applicato su un supporto esistente, viene incollato al 100% della superficie con la sua malta, che è si chiama malta leggera multipore ed è una malta specifica per il pannello multipore, viene applicato con questa spatola dentata. Nel momento in cui viene applicato a parete viene fatto scorrere di qualche centimetro, in modo che queste zigrinature che vedete sulla malta non ci siano, quindi non rimane effettivamente nessun tipo di passaggio, comunque nessun punto dove si può formare della condensa. Diciamo che ha diversi pregi, è molto facile da posare, è un materiale igroscopico, è attivo capillare e viene posata. Appunto, la particolarità, oltre che viene incollato appunto a tutta superficie per evitare intercapedini d'aria dietro, anche si evita anche la barriera al vapore. Applicando il multipore si ha un'ottima qualità dell'aria e di benessere appunto in tutte le stagioni, sia termico che a livello appunto di qualità dell'aria, perché è un materiale completamente naturale che non rilascia nessun tipo di sostanza e neanche quelli che sono i VOC. Quindi abbiamo nel nostro sistema costruttivo tutti i pezzi speciali sia per i ponti termici che per quelle che sono le spallette delle finestre, i davanzali, quindi può essere adattato a tutte le tipologie di isolamento. Uno di questi è il pannello multipore compact. Il pannello multipore compact non è altro che un pannello a ridotto spessore, si utilizza come soluzione antimuffa, si utilizza laddove non c'è possibilità di applicare un isolamento vero e proprio per raggiungere la trasmittanza termica da normativa, perché non si ha, semplicemente non si vuole rubare troppo spazio all'interno o non si ha lo spazio disponibile. Quindi applicando il pannello cosa succede? Si fa sì che la temperatura superficiale interna si alzi ed eviti quindi la formazione di muffe di condensa. Il pannello in sé è comunque un pannello che per natura, quindi per composizione, evita la formazione delle muffe. Cosa si deve fare prima di applicare un isolamento interno? Questo a prescindere dalla tipologia di materiale, ma in particolare facendo riferimento al pannello multipore. Le superfici da isolare devono essere comunque pulite e planari e nel caso non lo fossero devono essere prima pulite e regolarizzate. Nel caso non sia presente un'intonaca base gesso, comunque una finitura base gesso, è meglio rimuoverla, e se sono presenti sulle superfici delle muffe devono essere ovviamente prima pulite prima di applicare l'isolante. Quali sono le verifiche da fare sulle facciate esterne? Per le facciate esterne... Scusami, ti faccio una domanda, perché una era relativa proprio a questa preparazione del supporto. Ci chiedono, si vedeva sì. prima, a proposito di muri in pietra con fenomeni di infiltrazione, come va preparato il supporto. Quindi questa è una domanda che forse va quasi addirittura un pochino oltre quello che hai accennato tu come preparazione di supporto, perché ci chiede in caso anche di infiltrazione in un muro in pietra. L'altra domanda che ti anticipo già adesso, così diamo un'unica risposta e poi ti lascio continuare con la presentazione, è se è previsto un fissaggio obbligatorio all'interno. Tu non hai parlato, se non erro, di fissaggi meccanici. Ho parlato solo di incollaggio, esatto. Esatto. Va bene, risponderò anche, ci sono dei casi in cui il pannello deve essere fissato con un tassello. Torno alla prima domanda, una muratura in pietra. Muratura in pietra bisogna vedere quali sono le problematiche dell'infiltrazione d'acqua e fino a che, diciamo, qual è l'entità del danno, se vogliamo chiamarlo così, dell'infiltrazione. Un'infiltrazione d'acqua presente all'interno della muratura deve essere sicuramente risolta, perché il pannello comunque è un pannello sì igroscopico, comunque traspirante, però non deve essere a contatto con un fenomeno di risalita di umidità continuo. Quindi se si può risolvere
alla base il problema, è meglio risolverlo, quindi anche per un effetto molto più duraturo, altrimenti si può considerare di isolare la fascia di muro che è interessata all'umidità di risalita con un sistema di isolamento specifico per l'umidità di risalita, e poi partire dall'altezza della muratura che non è interessata dall'umidità di risalita, partire con l'isolamento termico in pannelli multiport. La seconda domanda è quella relativa al fissaggio. Allora, i pannelli multiport applicati all'interno non hanno bisogno di essere tassellati, quindi non hanno bisogno di tassello a meno che non siano presenti rivestimenti, quindi nel caso mi viene in mente un bagno piuttosto che la cucina dove ci devono essere delle piastrellature, in quel caso il pannello viene rasato come appunto anche quando non deve essere tassellato sempre con la malta leggera multiport con la rete in fibra di vetro e tassellato al supporto, quindi deve essere tassellato solo in questi casi. Un altro caso è quello dell'applicazione a soffitto su spessori comunque molto, molto alti, quindi sopra i 12 cm, 12-14 cm. Perfetto, perfetto. Allora procediamo, intanto domande ne stanno arrivando, le tengo magari per un momento successivo, intanto possiamo procedere. Ok, la verifica così come deve essere, la verifica del supporto, così come deve essere fatta all'interno, deve essere fatta anche all'esterno. Le superfici delle facciate esterne devono garantire un ridotto assorbimento d'acqua, quindi torniamo un po' a quella che è la risposta della prima domanda. Alla domanda precedente, insomma. Esatto, quindi la zoccolatura alla base deve evitare il ristagno d'acqua al piede, quindi non ci deve essere un ristagno continuo di umidità di acqua e non deve essere presente l'umidità di risalita. Ho riportato in questa slide un po' per sfatare quello che è il mito dell'umidità, diciamo, dell'andamento dell'umidità e della diffusione al vapore. Si pensa che il problema maggiore sia in inverno, quando comunque si ha una temperatura esterna molto, molto, molto bassa e all'interno una temperatura di 20 gradi si suppone, con un'umidità relativa del 50-50 o comunque prevalentemente più alta all'esterno e meno all'interno. Quali sono i flussi, diciamo, del vapore in caso di umidità e di temperatura. Quindi si vede che nella maggior parte per la maggior parte dell'anno in realtà l'umidità relativa viaggia dall'esterno all'interno e non dall'interno all'esterno. Lo potete vedere in funzione delle temperature. La verifica di Glaser. In questa slide viene riportata una verifica di un isolamento interno con il pannello multiport, quindi senza la barriera vapore. Vedete che la struttura dai grafici genera fenomeni di condensa interstiziale con una quantità massima a marzo di circa 2 kg a metro quadro, che evapora poi completamente nei mesi successivi. Però diciamo che la verifica non è soddisfatta, perché secondo il metodo, secondo i requisiti della normativa, la verifica non viene soddisfatta. Con una verifica con un metodo dinamico, quindi che prende in considerazione molti più aspetti rispetto a una verifica con il metodo di Glaser, quindi metodo stazionario, si vede che la verifica appunto fatta secondo la UNI 15026 non c'è un accumulo di condensa, perché l'acqua che vedete all'interno è semplicemente un'acqua dovuta alla pioggia che poi diventa praticamente nulla, e nell'interstizio, quindi dove viene incollato il pannello multiport, si arriva massimo a 83% di umidità, quindi effettivamente non c'è la possibilità che si formi non c'è un accumulo di condensa e non c'è la possibilità che si formi la muffa.
si arriva a un massimo 85%. Nella parte superiore c'è l'indicazione dell'eleggiamento solare e della ventilazione interna che permettono l'asciugatura ciclica della parete. Quindi ciclica della parete vuol dire che nei mesi più freddi si ha comunque un aumento del contenuto d'acqua, nei mesi più caldi quest'acqua viene praticamente smaltita quasi tutta. Questi dati non vengono, quindi sia l'irraggiamento solare che alcuni che dati sull'assorbimento d'acqua dei materiali non vengono presi, non possono essere presi in considerazione perché nella verifica stazionaria non c'è la possibilità di inserire questi dati. Ecco, un'altra domanda, questa è arrivata già precedentemente, però fa proprio riferimento a questo aspetto e ci Sì. dice, eseguendo verifiche di Glaser con i pannelli multipore, le verifiche segnalano comunque presenza di condensa. È attraverso la verifica dinamica che si ha la certezza che questa non sia presente? Esatto. Attraverso, diciamo che con il metodo stazionario, il metodo stazionario è molto limitativo, limita la verifica a quello che è la verifica del materiale in un determinato mese, che è quello peggiore, ma non permette di vedere se com'è l'andamento, diciamo, ciclico sia dei materiali con i relativi dati di assorbimento, sia nel tempo. Quindi, ad esempio, con il software Bufi, che è un software che fa le verifiche dinamiche ed è stato istituito dall'Istituto Fraunhofer, si va a verificare che cosa succede minuto per minuto proprio, cioè in qualsiasi istante di tempo per un periodo. Noi facciamo la verifica per un periodo dai 3 ai 10 anni. Quindi si va a vedere come viene trasportata l'umidità all'interno dei materiali e come viene smaltita. Allora non si ha un dato di confronto, nel senso che non si ha un dato dove sotto il quale viene verificato e sopra il quale non è verificato. Deve essere interpretato, non è proprio il termine esatto, deve essere comunque fatta attenzione su quella che è l'andamento complessivo dell'umidità e del trasporto del vapore. Quindi sì, è un metodo molto più accurato che prende in considerazione molti più aspetti rispetto a un metodo stazionario che è molto più limitato, perché il metodo di Glaser va bene per strutture molto leggere con presenza di strutture leggere che hanno all'interno la barriera al vapore. Per strutture più pesanti, che comunque per assurdo sono anche più permeabili al vapore, quindi più traspiranti, che fa un po' fatica a dare un dato attendibile. Quindi sì, Ma con una verifica noi dinamica. facciamo una verifica, significa che voi potete offrire un supporto anche al professionista in questa fase? Allora, noi abbiamo questo software che è il software Wufi e facciamo le verifiche appunto quando viene applicato appunto il nostro isolamento, quindi l'isolamento dall'interno in pannelli multipore, ed è una verifica sì che faccio in particolare io. Ed è a titolo gratuito, quindi viene offerta dal servizio tecnico, vengono richiesti alcuni dati, insomma, viene fatta la verifica, viene rilasciato un report che può fare, diciamo, da spalla a quella che è la classica verifica, la legge 10, quindi che viene già fatta. Perfetto, procediamo Può pure, ci sostituire sono quella che. ancora parecchie domande, ma direi di andare oltre e poi le riprendiamo magari verso la fine. Comunque ce ne sono tante, se ne avete scrivetele, cerchiamo di rispondere a tutti ovviamente. Ok, allora passiamo a un argomento un pochettino che diverso rispetto a quello che è l'igrometria, ed è il comportamento estivo dell'involucro degli edifici. Allora,
Perché è importante? Perché il comportamento estivo degli edifici diventa un argomento e comunque un punto centrale nelle attuali politiche appunto di efficienza energetica, soprattutto per gli edifici pubblici. Infatti questo argomento viene ripreso dai CAM, che sono normative per le criteri ambientali minimi. Il decreto del 26 viene affrontato anche nel decreto del 26 giugno del 2015 con i requisiti minimi, quindi con l'indice di prestazione energetica, la trasmittanza periodica e l'area solare equivalente insieme ai requisiti di riflettanza solare minima per i rivestimenti di superfici di copertura. Viene riportato anche nell'attestazione di prestazione energetica con la trasmittanza periodica e con l'area solare equivalente. Diciamo che le linee per l'indirizzo per il miglioramento dell'efficienza energetica tende a spingere su questo appunto su questo controllo del comportamento per ridurre gli apporti termici esterni con il controllo della trasmittanza termica periodica, lo sfasamento e l'attenuazione delle strutture opache. Quindi in questo modo si cerca di governare o comunque riuscire a controllare la capacità di accumulo delle dissipazioni, quindi dell'involucro, tramite la capacità termica delle strutture, insomma. Con il decreto dell'11 febbraio del 2017, che è stato poi corretto con il decreto dell'11/7/2017, che sono i criteri ambientali minimi, viene introdotto il concetto di comfort estivo. Comfort estivo sia per gli edifici nuovi o comunque per gli edifici assimilabili. Viene indicata una verifica, quindi una valutazione della temperatura operante estiva in accordo con la UNI-N 15251. Quindi oltre che appunto il limite superiore delle capacità termiche interniche periodiche e il controllo dell'ottimizzazione energetica, quindi il controllo degli apporti solari, dei carichi interni, delle dispersioni dei fenomeni di inerziali, quindi di inerzia termica. Allora, che cos'è la temperatura operante? Cos'è la temperatura operante estiva? Da normativa, che è la normativa 10.375, rappresenta una temperatura uniforme, quindi una temperatura in tutto l'ambiente, uniforme in tutto l'ambiente, nel quale l'occupante scambierebbe per irraggiamento e convezione la stessa potenza termica scambiata nell'ambiente in esame teoricamente non uniforme. Quindi è un parametro, diciamo, fittizio che è utile a semplificare quella che è poi la realtà, cioè sintetizza in un unico valore l'insieme degli scambi termici di un ambiente che in realtà non è uniforme. Ecco. È un parametro fittizio perché è utile nel dare, diciamo, un'ipotesi di quello che è il comfort interno. Vediamo se riesco a... Come viene valutato? Viene valutato con il modello del comfort adattivo, cioè un modello che si basa sul fatto che un insieme di persone, quindi che le persone tendono ad adattarsi automaticamente a un ambiente che non è climatizzato, se possono operare liberamente, cioè se hanno la sensazione di poter riuscire a intervenire sul microclima della stanza. Quindi un individuo, quindi una persona posta in un ambiente qualsiasi senza impianto in periodi o in climi caldi raggiunge più facilmente le condizioni di benessere se può agire sui sistemi di controllo ambientale, quindi sul microclima interno, in relazione alle proprie esigenze, quindi alle proprie sensazioni. A livello operativo, su che cosa si basa?
si basa sulle condizioni climatiche medie esterne, sulla sensazione dell'accettabilità della parte degli utilizzatori della stanza e sulle temperature operanti di una stanza non climatizzata, che è una stanza, diciamo, fittizia. Nel grafico potete vedere un'analisi del comfort che prevede la sovrapposizione delle temperature operanti simulato in regime dinamico orario a una fascia di comfort definita dalla normativa. Tutti i punti che sono all'interno della fascia rappresentano le ore di comfort, quindi quelle all'esterno della fascia sono ore troppo calde o troppo fredde per gli utenti, quindi diciamo che è una media. Noi abbiamo la possibilità, appunto, come dicevo prima, sia di noi nel servizio tecnico, appunto ITONG, abbiamo possibilità di realizzare, di eseguire verifiche sia igrometriche, quindi termoigrometrica con il metodo dinamico, sia stiamo cercando di implementare appunto questo servizio con il calcolo, con appunto una checklist che può essere compilata da parte di voi progettisti per il calcolo della temperatura operante. Quindi adesso ci arriveremo, quindi arriverà anche questa. La verifica, quindi la checklist e la verifica igrometrica viene fatta per spessori comunque minori o uguali a 8 cm di spessore, perché per spessori inferiori, quindi che è il 6 cm, può essere omessa in quanto le condizioni vanno comunque in base alla stratigrafia e alle condizioni climatiche, però non sono necessarie perché lo spessore è talmente ridotto che non dà problemi di formazione di condensa. Vi riporto un esempio di realizzazione che è stata fatta che è il primo appartamento certificato Casa Clima R a Verona. Qui è stato utilizzato un multiport spessore 12 cm, appunto posato all'interno e incollato, con ovviamente con anche altre attenzioni da parte appunto del progettista riguardo ai ponti termici piuttosto che quelle che sono le altre problematiche. Quindi non è solo l'isolamento interno che ci aiuta ad arrivare in casa clima, quindi a certificare una casa clima R. Io appunto vi ringrazio per avermi ascoltato e se avete altre domande appunto cerco di rispondere a più domande possibili. Insomma. Allora, di domande, innanzitutto grazie per questa presentazione. Di domande ne sono arrivate parecchie. Adesso io ho cercato anche un pochino di organizzarle perché ovviamente alcuni si concentrano su determinati aspetti, quindi hanno a che fare con lo stesso tipo di argomento. Adesso io vado anche un po' random, mi dovete scusare sulle domande, ma sono veramente, le ho davanti, sono tantissime, quindi cerco di leggerle, magari alcune meritano una risposta un po' più secca, altre meritano una risposta un po' più articolata, quindi andiamo in un ordine più o meno di come sono arrivate, cerchiamo di fare così. Allora, essendo applicato sul lato interno, resistenza punto chiodo del materiale? Applicata sul lato interno, allora ci sono dei sistemi di fissaggio di diverse, cioè dipende, allora, la risposta è dipende da che cosa deve essere applicato, però ci sono dei sistemi di fissaggio che sono dei tasselli in plastica, sono dei tasselli a vite che vengono applicati sul materiale e hanno una buona tenuta sia per carichi leggeri, poi se andiamo su carichi medio pesanti lì in quel caso ci si deve ancorare al supporto esistente, quindi si deve fare il foro, si deve andare a prendere il supporto esistente. Capisco bene che dipende da tantissime cose, quindi dipende anche dallo spessore del materiale isolante, quindi dipende dallo spessore del multiport che si è andato ad applicare. Comunque è possibile applicare carichi leggeri direttamente sul pannello tramite dei tasselli specifici. Quindi non il classico chiodo essendo liscio non tiene, deve essere utilizzato un sistema di fissaggio che aggrappi al materiale che riesca a farlo
collaborare. Perfetto. Legata a questa domanda qua si va ancora più nello specifico. Il caso è quello di un pensile, per esempio, come Il pensile poter appendere un deve pensile. essere... No, il pensile si può appendere, bisogna considerarlo quando si va ad applicare un isolamento interno, cioè se abbiamo la fortuna di sapere che su quella parete che quella parete sarà una parete attrezzata, si può fare un foro, comunque considerare l'area in cui si vanno ad applicare i tasselli. Comunque sì, sono tasselli che devono essere, devono oltrepassare il materiale, andare a lavorare sulla supporto esistente. Certo, Parliamo certo, sempre del perfetto. pannello multipore. Poi se parliamo ecco, di blocchi sempre in calcestruzzo cellulare, quindi calcestruzzo tutto clavato, lì ecco, la situazione cambia un pochettino. Purtroppo non possiamo andare nel dettaglio di tutte le tipologie costruttive che noi proponiamo, non ne avremo il tempo. Però No, no, chiaro, direi siamo a di disposizione mantenerci sì. su questo tema qua, perché effettivamente prima hai fatto vedere che con il vostro materiale si può, con spessori diversi, logicamente arrivare a coprire esigenze differenti. Chiaramente, avendo uno spessore un po' più elevato, si può avere pensare a un carico differente, ma probabilmente differente anche l'utilizzo di quel blocco, e di conseguenza non stiamo Sì, più sì, ecco, parlando di un pannello da isolamento interno. Tu però esatto. hai fatto un accenno, e l'hai fatto anche meritatamente, ad aver inserito questo argomento dei blocchi a dimensioni e spessori. Un'altra domanda, ne sono arrivate diverse, hanno a che fare per esempio con sia lo spessore che la dimensione di questi pannelli. Sì? Quindi Allora, lo se ci puoi spessore, dare questi sì, dettagli. sì, allora lo spessore, ci sono diversi spessori, sono prevalentemente spessori pari, quindi si parte da uno spessore di 6 cm, c'è poi l'8, 10, 12, 14, si arriva fino a un 30 cm di spessore. Diciamo che, come anticipavo prima, è molto difficile così su due piedi stabilire qual è lo spessore ideale. Dipende da tantissime cose, dalla disponibilità di spazio interno, da che diciamo, trasmittanza termica si vuole raggiungere, quindi ci sono diversi aspetti. Comunque gli spessori ci sono diciamo, sono spessori pari che vanno quindi dal 6 cm fino al 30 cm di spessore, che vanno studiate in funzione, gli spessori vanno proposti, studiati in funzione delle esigenze. Quindi la dimensione del pannello è 60 x 39, quindi altezza, Perfetto. Ma quindi diversi anche altezze. voi, visto che parliamo di faccio di nuovo un passo indietro, parliamo di una soluzione che facilita, tra virgolette, la vita, la posa e tutta una serie di situazioni, va a risolvere una serie di problematiche, però è pur sempre qualcosa a cui bisogna prestare molta attenzione. Quindi nel caso il professionista contatta voi e voi lo potete supportare nella scelta dello spessore più adatto, per esempio, Assolutamente sì. Per quanto riguarda la posa in opera, ecco un altro tema interessante ecco, effettivamente. non riteniamo che richieda di manodopera super specializzata. È semplicemente noi richiediamo di attenersi alle nostre prescrizioni di posa in opera. Si applica semplicemente come un isolante a cappotto, ecco, con l'unica accortezza che deve essere incollata a tutta superficie, quindi non a punti come in isolante tradizionale, ma semplicemente con una spatola, che è una spatola data in dotazione, spatola dentata, si stende la malta collante e si applica il pannello. Questa deve essere, diciamo, l'accortezza più da considerare. Poi diciamo che lo possono fare tutti, detto così, un po' in modo semplice, non richiede di manodopera specializzata. Perfetto, Abbiamo comunque allora vediamo. adesso purtroppo il periodo che stiamo affrontando è un periodo difficile, però ci sono noi presso il nostro stabilimento facciamo dei corsi di posa in opera sia per progettisti che per posatori, quindi a un pubblico un po' diverso in funzione delle richieste, anche sulla posa in opera del materiale. Quindi vi invito, una volta passato questo brutto periodo, magari a visitare il nostro sito e a partecipare anche ai corsi che sono interessanti.
Beh, certo, certo. Allora, vediamo di identificare perché le domande sulla posa sono tante, nel senso che hanno a che fare Sì, ecco, molto sì, sul tipo di ecco, supporto anche, come va non trattato. abbiamo avuto purtroppo il tempo di approfondire la parte della posa in opera. Il tipo di supporto va valutato, come dicevo prima, va valutato, non ci sono supporti a cui non si possono applicare i pannelli isolanti, deve essere fatta una valutazione iniziale per vedere per stabilire che il supporto sia un supporto sano e un supporto stabile, semplicemente. Allora, proviamo a gestirla così questa parte. Prima di passare a domande che hanno un altro contenuto, proviamo a vedere se si riesce a dare comunque un'indicazione, una risposta secca, che in linea di massima è sì, però va valutato. Però vediamo di capire caso per caso. Per esempio, se l'intonaco a base di gesso è pitturato, si può applicare l'isolante? Allora, è meglio rimuovere quelli che sono soprattutto il base gesso, perché è un materiale che assorbe tantissimo l'umidità, quindi creerebbe poi problemi, soprattutto considerando che l'intonaco base gesso, soprattutto magari vecchio, tende a staccarsi se si incolla il pannello multiport su un supporto che non è sano, che comunque tende a staccarsi, viene giù anche il pannello, ecco, logico. Quindi soprattutto l'intonaco a base gesso, e soprattutto considerando che un ambiente interno, civile abitazione, si pittura, quindi varie volte nel corso degli anni, è meglio rimuovere tutti questi film interni che si sono applicati sul supporto e andare sull'intonaco. Perfetto, quindi rimuovere completamente fino al grezzo sostanzialmente? Rimuovere, sì, fino all'intonaco grezzo. Quindi rimuovere quelle che Perfetto. sono le pitture e le finiture, principalmente. Sì, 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 sì. Allora, stanno arrivando tante altre domande, però passiamo a una domanda successiva. Sono due vicine, tra l'altro, che hanno a che fare con il tema dello sfasamento. Le leggo entrambe e vediamo di dare una risposta a tutte e due. Allora, premesso che ancora ad oggi si utilizza molto la cortina, come si immagina la posa del multipore in continuità nell'edificio, anche curando i ponti termici, e per la stagione estiva, visto il peso leggero, come si comporta in sfasamento? Arriva poi una domanda successiva, te le faccio insieme perché sono tutte e Sì? due ricordanti questo aspetto. Se isolo internamente, come posso poi gestire la parte che riguarda lo sfasamento, esempio abitazione al sud Italia vicino al mare? Allora, partiamo dallo sfasamento. Diciamo che essendo comunque un materiale ehm, che è un po' più pesante rispetto agli altri materiali, perché non è un materiale proprio leggero, si comporta molto bene anche dal punto di vista dello sfasamento termico, quindi anche soprattutto in estate direi che lavora molto bene. Ehm, no, mi sono persa il primo pezzo della prima domanda. Della cortina. Dice come si immagina la posa del multipore in continuità nell'edificio, anche curando i ponti termici. È molto cioè, al di là del pannello multipore, è molto difficile internamente andare a risolvere quelli che sono i ponti termici, però si può fare, quindi si possono fare le valutazioni adeguate caso per caso, e bisogna considerare che il pannello è molto facile da lavorare, molto facile da sagomare, si possono isolare anche quelli che sono i piccoli punti. Ci sono dei pezzi speciali, quindi si può considerare di isolare bene o male un po' tutto. Il ponte termico dipende dal tipo di ponte termico, va valutato, quindi andrebbe visto. Lo possiamo fare, quindi se ci contattate possiamo valutarlo insieme, insomma. Perfetto, perfetto. Allora, andiamo oltre. Allora, ci chiedono quale intonaco è compatibile. Che tipo di intonaco è compatibile fondamentalmente?
Non so se si riferiscono all'intonaco su cui viene incollato o a poi successivo Ma trattamento. Rispondo a tutte e due, credo, sì, magari rispondiamo a entrambe perché molte allora, domande arrivano molte secche così. allora, per quanto riguarda l'incollaggio, qualora il supporto non sia planare, quindi non si abbia un supporto su cui la malta, quindi nel momento in cui va incollato il pannello, va a fare aderenza, quindi a creare quel sottovuoto che vi dicevo per evitare l'intercapedini, si deve andare a fare un rinzafo con un intonaco tradizionale, quindi il cangiamento intonaco cementizio. Una volta maturato si va ad applicare il pannello con la malta leggera Multipor, che è una malta specifica per il pannello Multipor. Ha le stesse caratteristiche del pannello. Nel momento in cui si va ad incollarlo, quello strato di malta leggera Multipor si comporta quasi come il pannello Multipor. Andando ad applicare un altro tipo di collante non si rispettano le prescrizioni e non si ha lo stesso andamento igrometrico che si avrebbe applicando la malta multipor. Con lo stesso prodotto con cui si incolla, quindi sempre malta leggera multipor, si va anche a rasare, quindi si va a fare una rasatura armata data in 2 mani, prima mano di 3-4 mm, si mette la rete in fibra di vetro e si dà la seconda mano, finito così, si applica poi la finitura. Finitura che deve essere una finitura traspirante, quindi preferibilmente una finitura silosanica. Perfetto, allora vediamo, torniamo sulla famosa parete in pietra, isolamento dall'interno e risanamento di parete in pietra. Per garantire la traspirabilità deve essere previsto un ciclo che va dalla colla alla finitura superficiale? Secondo me sì. Per rispettare quella che è la traspirabilità bisogna utilizzare materiali che si comportino allo stesso modo. Ora qua ce n'è un'altra che ha a che fare forse con un aspetto che non avevi accennato. Allora, devo isolare l'appartamento. Pensavo di posare i pannelli sul pavimento della soffitta del piano superiore per evitare dispersione termica e lavori nell'interno dell'appartamento. I pannelli sono calpestabili e ignifughi. Sull'ignifugo l'avevi accennato, non so se avevi accennato Allora, i l'altro aspetto. pannelli, Comunque allora, in ripetiamoli realtà, entrambi. scusate, in realtà applicandolo dall'interno si potrebbe andare in deroga, facendo riferimento all'altezza massima applicando il pannello a solaio, quindi a soffitto, si potrebbe andare in deroga su quelle che sono le altezze interne. Non entro nel dettaglio perché non conosco il caso specifico, rispondo semplicemente alla domanda. I pannelli non sono calpestabili direttamente, possono essere calpestabili realizzando sopra un getto in calcestruzzo. Hanno buona resistenza a compressione ma non da essere calpestabili. Poi per quanto riguarda L'ignifugo. l'ignifugo è un materiale che non prende fuoco, sì, quindi è ignifugo, certificato a fuoco. Allora, io direi una cosa, stanno veramente arrivando tante domande, proprio tantissime sul discorso della posa. Peraltro prendono in considerazione casistiche particolari o vogliono capire un pochino di più della posa. Qualcuno ci chiede anche dov'è lo stabilimento per partecipare ai corsi. Allora, io magari lancio un'idea alla nostra relatrice e a tutti voi e poi ne parleremo anche con ovviamente l'azienda. Potrebbe essere interessante magari dedicare un'ora successiva a questo appuntamento, quindi un altro appuntamento di questo tipo, però molto centrato sugli aspetti relativi alla Pratici. posa. Sì, Magari diciamo che possiamo pensare di aggirare il problema di mostrare e far vedere con una dimostrazione pratica utilizzando del materiale fotografico, dei video che possiamo no, trasmettere anche assolutamente, noi tramite abbiamo anche dei questa. video, quindi non... Ecco, siccome le materiale domande ce vedo che n'è sicuramente. sono veramente tante, specialmente quelle che hanno a che fare con il tema della posa, io direi che le raccogliamo un pochino tutte queste domande, ne parliamo con Certo. l'azienda e vi facciamo sapere nel breve, ovviamente, quando
possiamo organizzare un appuntamento successivo su questa tematica, centrato su quasi solo ed esclusivamente, mi viene da dire, un'ora dedicata alla posa di questo materiale, dove possiamo affrontare diverse casistiche, partendo proprio da quello che ci state chiedendo, quindi dai casi particolari anche, magari proprio diventa un qualcosa che anche l'azienda non ha mai magari pensato e realizzato di andare Sicuramente. ad essere così in maniera puntuale. Quindi, visto che l'orario ormai si sta anche peraltro avvicinando a quello di chiusura, direi di fare una cosa di questo tipo qua. Però, siccome li ha invitati, dov'è lo stabilimento? Lo diciamo. C'è assolutamente. Ora, lo stabilimento è a Ponte Nura in provincia di Piacenza. Perfetto, perfetto. Sì, vedo che ne stanno arrivando veramente ancora tante, cose, come devono comportarsi con l'intonaco, cosa devono demolire, cosa devono togliere. Quindi sono tutte domande, diciamo che quelle più di carattere generale le abbiamo forse risolte tutte, sto vedendo perché ho davanti credo più di 50 domande e le abbiamo risolte sostanzialmente tutte. Quindi io chiuderei con strappando una promessa alla nostra Paola Vita di dedicarci un appuntamento sugli aspetti riguardanti la posa di questo materiale. Quindi Sicuramente si può faremo affrontare una... sapere a tutti voi quando lo teniamo, perché diventa veramente impossibile rispondere caso per caso. Ovviamente noi le domande le giriamo all'azienda perché nel momento in cui c'è una richiesta di un carattere particolare che ha un po' più di urgenza compatibilmente con la contingenza di questi giorni, di questo momento storico, però è giusto che diano una risposta magari concreta subito, però sul tema della posa diventa sicuramente vitale fare un appuntamento di quel tipo lì. Quindi io vi ringrazio tutti, ringrazio anche la nostra Paola Vita. Faccio giusto, come al solito, prima di lasciarvi alle vostre famiglie, abitudini, aperitivi, cene in casa, logicamente, un calendario degli appuntamenti che vedrete i prossimi giorni. Domani abbiamo un doppio appuntamento, la mattina ci sarò sempre io, vedrete ancora me, quindi a distanza solo di qualche ora, con un miniciclo che fa parte di una web academy in cui affronteremo fondamentalmente il tema della ristrutturazione, del consolidamento dei ponti e di viadotti. Domani sera vedremo invece allo stesso orario a cui vi siete assistito stasera, dalle 5 alle 6, mercoledì, giornata dei casi studio. Domani vedremo una villetta anni 70 a Mantova e poi chiuderemo la nostra settimana di web conference con l'appuntamento di giovedì dedicato al mondo del legno e alla gestione del cantiere. Io con questo direi che vi ringrazio e vi saluto tutti per la partecipazione, vi invito a visitare sia il nostro sito per avere informazioni su tutta la nostra attività online che stiamo facendo in questo periodo, ma vi invito anche a visitare il sito di Itong, dove potete trovare intanto nel dettaglio tutte le informazioni che avete richiesto. Paola peraltro vi lascia i suoi Ci sono i riferimenti. miei riferimenti, sia miei personali che quelli, cioè personali aziendali ovviamente, che che quelli generici, quindi dei tecnici. E appunto il numero di telefono è quello generale con il mio interno, che è il 130. Potete visitare il nostro sito e oltre al www.iton.it potreste anche andare a vedere quello che è il sito dell'Accademia di Posa, quindi che è collegato comunque al nostro sito, Visto che è un per tema, che farvi è il già tema su un'idea di cui... quale... Esatto. Perfetto, perfetto. Bene, grazie a tutti, saluto Paola e saluto Grazie tutti voi. e buona serata a Grazie tutti. mille, a domani con chi avrà piacere di continuare a seguirci. Grazie a tutti, buona serata.